meno felici. Fu Luzzo Antonio, disse sogno contrario a sto matrimonio. Un fetti buoni e buchi quanto una rota, già spinne e spanni spenna solo una volta. Già discussioni, murmuri e lamenti, si presentarono quasi tutti i parenti. Welcome everyone to the 9th annual Sicilia Tanda celebration. Like last year's virtual celebration, this year's is once again virtual due to the unexpected continuation of the COVID-19 pandemic. At our last live Sicilia Canta in 2019, our musical guests and now our dear friends were our feature performers. They are famous artists living in Alcamo, Sicily, Giuseppe and Maurizio Calandra, Calandra e Calandra. Sicilia Canta guests heard Calandra e Calandra years before as we've shown their beautiful videos, including Tu Matrimonio di Turi Tupi e Tapi, which was set in Sicily in the 1950s, shot in the beautiful sceneries of the caves of Custonaci, Trapani, and has had nearly 8 million views on their YouTube channel. Their music is fun, easygoing, happy, and romantic, while their videos feature some of the most beautiful parts of Sicily. Their songs remain true to the Sicilian language. They are both very talented guitarists, singer-songwriters, and a creative force. Carosi, come siete? Ciao, tutto bene. Stiamo bene. Sì. Tenno un nome, lo cieco. Come si chiama lo cieco? Comodia. Cieco Comodia, ok. Ma no, capito. Sam. No, Sam. Comodia. Comodia. Sì, meno male che venissimo quando venissimo al Canada, che due o tre mesi dopo ha cominciato il pandemico. Quest'anno come l'avete passato? Diciamo che è stato ed è continua per ora ad essere un momento molto difficile perché dal punto di vista artistico, come dire, noi artisti siamo stati molto colpiti, ma nel caso nostro soprattutto perché era la nostra unica attività, quindi non abbiamo altre risorse da cui attingere per, diciamo, mantenere anche la famiglia, quindi per noi è stato doppiamente pesante. Ci sono tanti artisti che incominciavano siciliane, ma poi si fanno italiane. Quanti sempre siete stati siciliani? Perché è importante per voi per scrivere canzoni in siciliano? È una bella domanda, però abbiamo la risposta. Abbiamo la risposta. Cioè, sì, sì. Noi intanto vogliamo bene la nostra terra. La nostra terra è importante. E poi un'altra cosa ancora, non vogliamo perdere quella che è la nostra identità. Tipo, io ho vissuto questo momento ancora più di mio fratello. Io mi ricordo quando andavo a scuola, specialmente nella scuola elementari, era vietato parlare in siciliano. E quando tu parlavi in siciliano eri quasi punito. E anche nelle famiglie si vietava il parlare siciliano, perché se no ci prendevano come persone che non erano arretrate, non erano persone che avevano, esatto, che non avevano cultura. Per cui è ancora tuttora alcuni giovani, alcune famiglie vietano ai bimbi di parlare in siciliano, perché il siciliano non è un dialetto, ragazzi. Il siciliano è una lingua. Sì, sì. È veramente una lingua, per cui... Ma soprattutto è la nostra lingua. Poi è la nostra, a maggior ragione dobbiamo difenderla. Per cui noi facevamo prima la musica italiana, noi prima lavoravamo molto di più perché facevamo tantissime serate e matrimoni. Poi un giorno, appunto, avendo avuto pure un trascorso di musica folcloristica... Abbiamo deciso di fare questo... E con un po', devo dire, l'insistenza anche di mio fratello, che per 2 anni mi ha detto facciamo la musica siciliana in modo arrangiato, in punto moderno. Finalmente ci siamo convinti
abbiamo intrapreso questo percorso. Però hai visto che tu gli hai chiesto perché cantiamo in siciliano? Io parlo in italiano. Parlo in italiano, però sul corso parlo in siciliano. La cosa bella del siciliano è questo, che sappiamo parlare la lingua. Quando sento una canzone vecchia come Malarazza, lo sento, ma si sente che è calandra e calandra, sapete che voglio dire? grazie, si sente bello. Allora, noi non rinneghiamo mai assolutamente le versioni originali delle canzoni per come nascono, ci mancherebbe. Però, come tu ben sai, dico, la Sicilia comunque, vuoi o non vuoi, si è evoluta. E quindi questo diventa un modo come dare occasione anche alle radio, alle TV o a chi ti ascolta, ai giovani, dico, in questo senso, di avere dei suoni un po' più nuovi, degli arrangiamenti moderni, ma ripeto, sempre senza mai rinnegare la canzone popolare, tradizionale, folk, quella che vuoi. Con la pisci, is another one. Perfetto. Questo è un modo... qualsiasi modo possa far parlare bene della nostra terra, della nostra musica, delle nostre tradizioni, ben venga da qualsiasi artista che canta la nostra lingua. Non Vi Illuda is probably one of the most romantic Sicilian serenades there is. Can you tell us how this song and the subsequent video that came with it came to be? Per noi la serenata per eccellenza è Voi Dormite Ancora. Secondo noi è la più bella canzone d'amore che sia stata mai scritta. Mio fratello, salendo sopra, finito di mangiare, ha preso la chitarra e si è messo così a intonare delle note e ha creato questo, il motivo della parte iniziale, le strofe. Mi ha chiamato poi l'indomani mattina dicendomi: ti devo fare sentire delle note che ho pensato per fare la serenata, però gli mancava il ritornello. E mentre lui mi faceva sentire qua le note, io ho preso la chitarra e mentre così provavamo a cercare di fare qualcosa, a me è uscito fuori il ritornello. Quindi abbiamo messo insieme le strofe, il ritornello ed è venuta fuori Non Vi Illuda. Sono nate queste note, ma in modo subito, spontaneo. Cioè non ho fatto ore e ore di ricerca. L'unica cosa che... Lo sai cosa che mi ha fatto pensare che Non Vi Illuda è un bel brano, almeno per me? Perché mi sono messo a piangere quando ho fatto le prime note e ho scritto le prime frasi. Notte di stiti e luna china. Mi sono messo a piangere. Ma tu ormai piangi per tutto. Sì, questo è pur vero. Ormai l'età, sai com'è? È un piagnucolone. Io piango sempre, vabbè. Comunque mi ha dato questa emozione, per cui ho pensato, vabbè, io mi sono emozionato, però tu sai benissimo che poi deve essere la gente, deve essere chi ascolta, se si emoziona o meno. E abbiamo ricevuto questo poi. Se tutte le persone che l'hanno ascoltata hanno veramente, sono messo a piangere, ti dirò ancora di più. Ma che volete dire al pubblico di Sicilia Canta e l'amici o Canada? Io vi dico una cosa, l'ho detta altre volte, noi siamo stati, ti ripeto, New York, Svizzera, Belgio, Canada, Francia, Guatemala. Ci siamo trovati bene. Bene dovunque. Però... ma con voi c'è un rapporto veramente speciale. Voi fate parte della nostra famiglia, anche se non ci sentiamo, dico, molto spesso, anche... No, vabbè, ma ne parliamo sempre. Ma quello che diciamo su di voi è una vostra famiglia. È un tatuaggio dentro il cuore, non si può cancellare. Come diciamo, Vangi, siete frati di Nandramatri. See, it is our hope that we will be one day be able to come and visit you in Alcamo, in Sicily, and that we are hoping that you will be able to return back to Canada as well. So we look forward to that time when you'll come back and join our families here. And grazie Giuseppe, Maurizio, Calandra e Calandra. Speriamo che state tutti buoni e che ci vediamo presto.
e ritornate al Canada. Cecilia canta un abbraccio e un bacio a Francesca e Francesca e alla mamma. Grazie. Ti vogliamo bene. So, saluti a tutti. So, prima di tenere, I've got to say one more thing. Here to perform Upishi Spada e la Taranda di Lo Spicchio from Alcamo, Sicilia are Giuseppe e Maurizio, otherwise famously known as Calandra. Sam e Joe e Sicilia canta tutti. Ciao a tutti, divertitevi. Saluta le vostre famiglie. Ciao. Abbiamo usato vicino alla bottiglia d'olio, lo spicchio d'aglia ora non c'è più. Cerca aglia, taglia in mezzo la paglia, saggio va la buglia, ma spicchio non ce n'è. Cerca aglia, taglia in mezzo la paglia, saggio va la buglia, ma spicchio non ce n'è. Arrivo più le cuglie, le cuglie, le cuglie, cercano cuglie, cuglie, cuglie. Arrivo più le cuglie, le cuglie, le cuglie. Lo spicchio d'aglia non si trova più. Arrivo più le cuglie, le cuglie, le cuglie. Cercano cuglie, cuglie, cuglie. Arrivo più le cuglie, le cuglie, le cuglie. Lo spicchio d'aglia non si trova più. Cerca l'aglia, taglia in mezzo la paglia, saggio va la buglia, ma spicchio non ce n'è. Cerca l'aglia, taglia in mezzo la paglia, saggio va la buglia, ma spicchio non ce n'è. Arrivo più le cuglie, le cuglie, le cuglie, cercano cuglie, cuglie, cuglie. Arrivo più le cuglie, le cuglie, le cuglie, lo spicchio d'aglia non si trova più. Arrivo più le cuglie, le cuglie, le cuglie, cercano cuglie, cuglie, cuglie. Arrivo più le cuglie, le cuglie, le cuglie, lo spicchio d'aglia non si trova più.
te viaro la zimmeneta dritto dritto un giallo cori e chiancia di dolori ai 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 ai. E la barca s'ascinava e lo sangue corria e lo mascolo piangia ai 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 e lo mascolo dimmi via che io affari rispondi la femminetta con un filo filo e voci scappa scappa amore mio casi no tacci di no. Se tu muori, amore mio. Così finiu l'amore di due pesci sfortunati. Dai e dai, lo vinto, c'è per un masco, mi chiamo piace, l'accendo, l'accendo, ora. Che sta è la storia. Spada storia d'amore ciao amici di Sicilia Canta, saluti dalla Sicilia e da Calandra e Calandra. Bye. Well, that's it for our virtual and international Sicilia Canta 2021. Thank you to all our musical guests and performers and to all of you, our Sicilia Canta friends, for joining us. We look forward to seeing all of you next year live at our 10th anniversary of Sicilia Canta 2022. State buoni e ci vediamo un anno. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao. La gente s'assicurano, la gente s'assicurano facendo discorsetti. Oh quanto così vedi che mi fanno si marita un rosa, salite pipinella, e idra che tanto bella, si vuole marita.
Vieni la primavera, rimendo le sugiuri, o quanto così petti che la fanno sonna, si marita un rosa, salite più pienetta, e dai che tanto bella si vuole marità. Di quanto vedi giovani, di quanto vedi giovani che passano in sta strada, non giorno di una guardata. La casa me e io già pene lacrime, e io già pene lacrime di su giù la me vita, mi voglio fare zita, mi voglio marita, tutti si marita. Finestra d'aria per terra e mare, lo vero amore do, ancora va arrivare, tu sei tanto bella, non ti disperare, che la speranza è sempre l'ultima a morire. Grazie. Siamo Maritao Rosa.